secondo me la dobbiamo un attimino bilanciare. Già quando punto il gas dietro fa questo. Proviamo uno step in più di freno motore ovunque. Poi arrivo tanto veloce alle curve, ma... Più basso di così. Ti ho detto più di basso di così non la mettiamo. No, così va bene. Bello l'attacco del gas, così mi piace. E anche sul lento vuoi più freno motore? No, lì mi è piaciuto. Quindi Campagnano e quella dopo, ok. Sì, poi dopo magari se prendo il passo te lo chiedo anche di là. Fuori dal Shimini mi scuote tantissimo, Allora, ok. ma è più, secondo me è più elettronica che setup, perché la sento che tiene tanto chiuso, poi quando si rialza mi dà la botta di spinta. Inizia a muovere, lì non puoi farci niente, cioè proprio come prende l'avvallamento avendo pochissima copertura aerodinamica, perché prende molta aria e quindi si inizia a muovere veramente tanto. Secondo me la dobbiamo un attimino bilanciare.